Vai dentro, vai dentro! Grande Davide, dai Davide! Altro palco, bravo! Ma tiro! Questo è anche più a discutere! Altro taglio, non visto! Altro taglio, non visto! Oh! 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 Che fatti uscendi con lui? Invenge! Sucdoso! In processo! In zijn liebet where nu? In packed! Venga, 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 venga. Venga, venga. Venga, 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 venga. Venga, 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 venga. Non basta ribaltare la palla, una volta velocemente senza fermarla per fare due palleggi. Non è un'altra cosa, non è un'altra cosa? Non è un'altra cosa, non è un'altra cosa, non è un'altra cosa. Non è un'altra cosa, non è un'altra cosa, non è un'altra cosa. Non è un'altra cosa, non è un'altra cosa, non è un'altra cosa. Non è un'altra cosa, non è un'altra cosa. Non è un'altra cosa, non è un'altra cosa. Ancora, non ci credo, ma non ci credo. Bravo! Capo! Bravo! Bravo! Capo! Capo! Abiger questa è una partita il giro di un giro la scuola è una parte della scuola la scuola è un giro oggi ha giocato poco la città fin t'era già in gol Grazie a tutti. Grazie a tutti. Una scena d'applauso. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.